Bentornati a Football Benchmark, bentornato Andrea Sartori, Global Head of Sports di KPMG. Ciao Luca. Ciao Andrea, continuiamo a parlare di valori di squadre, valori di prezzo di giocatori, di calciomercato in qualche modo, perché adesso ci vogliamo concentrare sull'Europa, su quello che succede in Europa. Prima abbiamo guardato in generale, ma vorrei scendere con te nello specifico. Quali sono le squadre che perderebbero più valore nel caso in cui non si dovesse tornare a giocare? Le squadre che perderebbero di più di questo totale che abbiamo menzionato precedentemente di 10 miliardi di euro sono le squadre più piccole. Sono soprattutto 5 squadre spagnole, una squadra francese, una tedesca e il Lecce in Italia. È ovvio che sono squadre più piccole perché chiaramente una piccola variazione ha un impatto molto più alto sul valore della rosa complessiva di questi calciatori, e vediamo che i valori passano dal 36 al 32% per queste squadre, mentre la media europea è intorno al 26%. Oh, ecco, cambia qualcosa invece, Andrea, se dovessimo considerare l'ipotesi di ripartenza, quindi ripartenza a porte chiuse naturalmente, cioè le squadre che sono in questa classifica cambiano? Sì, cambiano e vediamo che diminuisce il numero delle spagnole, entra una squadra inglese, il Burnley, ma perché cambia? Cambia perché in un certo senso cambia la composizione dei ricavi, perché si vanno a mantenere quasi nella propria totalità i ricavi da diritti TV, nonché i ricavi commerciali. Oh, in queste classifiche, non so se curiosamente o meno, ma è un dato di fatto, non ci sono le grandi. Cioè nessuna delle grandi va a Sì. perdere troppo né in un caso né nell'altro, probabilmente perché, come dicevi tu, hanno dei bilanci più strutturati, dei ricavi variegati. Cosa succede alle grandi in questo periodo? Sì, le grandi sono in grado indubbiamente di assorbire meglio questa perdita di ricavi, e vediamo in questa classifica che, anche se non appaiono le percentuali, la variazione è dal 18%, che è soprattutto relativa alle squadre inglesi, quindi Manchester United e Manchester City, e ha un impatto molto più negativo sulle spagnole, il 23% di perdita di valore rispetto ai nostri valori di febbraio per il Real Madrid, e va bene il 25% per il Barcellona, anche se però, Luca, qui c'è una curiosità che pesa molto su questa svalutazione: la perdita del valore di Messi, che va in scadenza a giugno 2021. Qui mi apri un fronte perciò, Andrea, Sì, perché voglio andare con te a capire anche cosa succede ai giocatori, perché chiaramente qui parliamo di valore delle rose, quindi l'ultimo fruitore è il valore del giocatore. A livello di top, chi è che cambia di più? Chi è che subisce di più il coronavirus fondamentalmente per il valore del suo cartellino? In valori assoluti, questi sono i giocatori che subiscono maggiormente l'impatto, però nella grafica successiva penso che vedremo il valore in percentuale. Però in valore assoluto un giocatore come Mbappé perde circa 50 milioni di euro, e un giocatore come Neymar ne perde circa 40. Però ripeto che un giocatore giovane e che ha una scadenza di contratto più lunga tende a preservare di più il proprio valore rispetto a un giocatore in scadenza e relativamente più anziano, come ad esempio nel caso di Messi. Oh, a posto, a proposito di questo, allora andiamo a vedere l'ultima grafica, ovvero quella relativa alle percentuali, al valore in percentuale di quanto cambia, di quanto diminuisce, perché ci sono delle sorprese importanti, tenuto conto di tutto quello che hai raccontato tu. Messi perde il 25% del suo cartellino, perché ha scadenza contratto e perché è un over 30, ma quello che perde più di tutti, tra i big in Europa, è Georginio Wijnaldum del Liverpool, perché anche lui ha il contratto in scadenza. Sì, in un certo senso hai già dato tu la risposta. Quindi è giocatore importante che però, andando in scadenza, in un certo senso si va a svalutare, e questo vale anche per i giocatori italiani che andranno in scadenza il prossimo anno o al 30 giugno di quest'anno. Domanda lampo, non prevista. Ti ricordi qual è il ruolo che subisce di più questa contrazione? Il ruolo che subisce di più questa contrazione sono i difensori, in particolar modo i difensori centrali.
E questo probabilmente perché oltre una serie di valori che avete individuato voi, probabilmente saranno ritenuti meno indispensabili degli attaccanti. Mi verrebbe da pensare, da opinione Sì, personale, naturalmente, non da economista. Grazie Andrea, allora, prossimo prego appuntamento Luca. approfondiremo tutti i temi relativi all'Italia e a come subisce il calciomercato il Covid in Italia. A prossima.